tra bande verdi gialle di numeri ginestre, la bella strada alpestre scendeva nella valle. Andavo con l'amica, recando nell'ascesa la triste che già pesa nostra catena antica, quando, nel lento oblio, rapidamente in vista, apparve una ciclista al sommo del pendio. Ci venne incontro, scese. «Signora, sono Grazia!» Sorrise nella grazia dell'abito scozzese. «Graziella, la bambina! Mi riconosce ancora?» «Ma certo!» E la signora baciò la signorina. «La piccola Graziella! 18 anni! Di già! La mamma come sta? Ti sei fatta bella!» «La piccola Graziella, così cattiva e ingorda! Signora, si ricorda quegli anni? E così bella, vai senza cavalieri in bicicletta! Vede, ci segui un tratto a piede? Signora, volentieri! Ah, ti presento, aspetta, l'avvocato, un amico caro di mio marito. Dagli la bicicletta!» Sorrise e non rispose. Condussi nell'ascesa la bicicletta accesa d'un gran mazzo di rose, e la signora scaltra e la bambina ardita si mossero, la vita una abbracciò dell'altra. Adolescente l'una nelle gonnelle corte, eppur già donna, forte, bella, vivace, bruna, e balda nel solino dritto, nella cravatta, la gran chioma disfatta nel tocco da fantino. E io godevo, senza parlare, con l'aroma degli abeti, l'aroma di quell'adolescenza. O via della salute, o vergine apparita, o via tutta fiorita di gioie non mietute. Forse la buona via saresti al mio passaggio, un dolce beveraggio alla malinconia. O bimba, nelle palme tu chiudi la mia sorte, discendere alla morte come per rive calme, discendere al niente pel mio sentiere umano, ma avere te per mano, o dolce sorridente. Così dicevo, senza parola, e l'altra intanto vedevo, triste accanto a quell'adolescenza. Da troppo tempo bella, non più bella, tra poco, colei che vide al gioco la piccola Graziella. Belli, begli occhi, strani, della bellezza ancora d'un fiore che disfiora e non avrà domani. Al freddo che s'annunzia piegan le rose intatte, ma la donna combatte nell'ultima rinunzia. Oh, pallide, leggiadre mani, per voi trascorsero gli anni, forse gli anni di mia madre. Sotto l'aperto cielo, presso l'adolescente, così terribilmente m'apparve lo sfacelo. Nulla fu più sinistro che la bocca vermiglia, troppo, le tinte ciglia e l'opera del bistro intorno all'occhio stanco, la piega di quei labbri, l'inganno dei cinabri sul volto troppo bianco, e accesi dal veleno biondissimi capelli, in altro tempo belli, d'un bel biondo sereno. Da troppo tempo bella, non più bella tra poco, colei che vide al gioco la piccola Graziella. Oh mio cuore, che vanse la luce mattutina, raggiante sulla china tutte le strade false. Cuore che non fioristi, è vano che t'affretti verso miraggi schietti, in orti meno tristi. Tu senti che non giova all'uomo soffermarsi, gittare i sogni sparsi per una vita nuova. Discenderai al niente pel tuo sentiere umano, e non avrai per mano la dolce sorridente,
ma un altro beveraggio avrai fino alla morte. Il tempo è già più forte di tutto il tuo coraggio. Queste pensavo cose guidando nell'ascesa la bicicletta accesa d'un gran mazzo di rose. Erano folti intorno gli abeti dell'assalto dei greppi fino all'alto nevaio di Sadorno. I grezzi, sparsi a picco, in gran tinniti e mugli, brucavano ai cespugli di menta il latte ricco. E prossimi e lontani univan sonnolenti al ritmo dei torrenti un ritmo di campani. Lungi i pensieri foschi, se non verrà l'amore, che importa? Giunge al cuore il buon odor dei boschi, di quali aromi opimo odore non si sa, di resina, di timo e di serenità. Sostammo accanto a un prato e la signora china baciò la signorina ridendo nel commiato. «Bada che aspetterò, che aspetteremo te!» Si prende un po' di tè, si maledice un po'. «Verrò, signora, grazie!» Dalle mie mani, in fretta, prese la bicicletta e non mi disse grazie. Non mi parlò. D'un balzo salì, prese l'avvio. La macchina, il fruscio, ebbe d'un piede scalzo, d'un batter d'ali ignote, come seguita a lato da un non so che da lato, volgente con le ruote. Restammo alle sue spalle. La strada come un nastro sottile d'alabastro scendeva nella valle. Volò come sospesa la bicicletta snella. Oh piccola graziella, attenta alla discesa. Signora, arrivederla, gridò di lungi ai venti. Di lungi ebbero i denti un balenio di perla. Graziella è lungi, vola, vola la bicicletta, amica, e non mai detto una parola sola. Te ne duole? Chissà. Fu taciturna, amore, per te, come il dolore o la felicità. E seguitai l'amica, recando nell'ascesa la triste, che già pesa, nostra catena antica.